Sorride, momenti intensi, quelli del Sanremo 93. Come già per Delecourt, finisce un incantesimo per un altro pilota, al secco di vittorie ridate. Ed è uno dei nostri, Franco Cunico, con la Ford Escort, vince la prova italiana del mondiale in un crescendo di ritmo e di emozioni. Feel the way I do Non lo so, non lo so. Grazie a tutti.